Ho sentito la porta che si chiudeva e i passi che salivano. Come quando da bambini venivamo qui il fine settimana. Dopo pranzo mamma e zia sparecchiavano e lavavano i piatti, mentre papà ascoltava le partite alla radio. Ed io restavo all'ingresso ad origliare. Fino a quando non sentivo il rumore della porta e dei tuoi passi. Mamma, vado di sopra. Non facevo in tempo a mettermi il cappotto che ero già qui. La vecchia Buick del nonno che percorre lentamente il vialetto. La mamma mi richiama dalla finestra, mentre mio padre dipinge lo steccato. Ed io provo con Jack il nuovo guantone da baseball che mi ha regalato lo zio Frank. E dalle finestre di tutto il quartiere, Charlie Parker, The Bird, Milestones. Para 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 pa pa. Para para ra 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 pa. Pa pa para ra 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 pa. Quando sei tornato, stronzo? Direttamente da New York, l'altro ieri. E così ci hanno riempito la testa di poesie. E che poesie! Hai 15 anni, ne ho 15 anch'io. In due ne abbiamo 30. A 30 anni non si è più ragazzi. Abbiamo l'età per lavorare. Avremo pure il diritto di baciarci. Più tardi sarà troppo tardi. E non ti ho baciato? Strozza. Ma dove l'avevi scovata sta poesia? Ma che ne so, sull'agenda, la smemoranda. Avevo passato tutto l'inverno a provarla davanti allo specchio. Un inverno pieno di sole. Poi arrivo qui e giù, il diluvio. E sei salito lo stesso. E ti ho seguito. E ci siamo seduti a riparo sotto il lavatoio con l'aria da ribelli. Paralizzato, altro che ribelle, con la voce spezzata. Dovevo essere proprio ridicolo. Poi hai finito di parlare e speravo mi baciassi. E invece sei scappato. Mi stavo pisciando sotto. Ed io volevo baciarlo. Avevo il cuore che rincorreva velocissimi pensieri. E poi mi ha baciato lui. E poi 3 anni di vita e adesso qui, così. Ma non sono riuscita a soffrire neanche un po'. Solo una strana sensazione ogni tanto. È che subito si confonde con la vita che scorre. Mi chiedo se l'abbia mai amato. Siamo solo dei falsi irrequieti. Abbiamo perso il cinismo, l'ironia, il senso del tempo e delle cose che ci passano intorno. Mio padre all'età mia aveva già 2 figli. Gli avevano raccontato che il cinema era il cinema, ombre e luci. Romanzi non ne leggeva. E poi per lui sarebbero state solo storie inventate per perdere un po' di tempo. E la realtà era quello che era. I politici sono corrotti ma vanno sfruttati. Il lavoro, la famiglia. E conta solo chi ti vuole bene. E quando diventi grande, non può più immaginare. I sogni si fanno di notte e si rivive la vita coi figli, sui figli. Che cazzo ridi ancora? Ride. Ero sconvolto, devastato, ero imbarazzatissimo, non ti volevo più vedere. Hai 28 anni, ne ho 28 anch'io, in due abbiamo 56. A 56 anni non ci si bacia più. A 56 anni ci si piscia ancora sotto.